Cerca Arco, cerca, dov'è, dov'è, dov'è Arco, dov'è, cerca, cerca Arco, cerca Arco, centri, buona be cerca Arco, cerca, su, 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 su Grazie a tutti. Su, su. Dov'è? Cerca. Cerca Arco, cerca. Cerca Arco, su. Dai, su, su. Dai, dai. Dai Arco. Dai, su. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Su Arco, su, su. Bravo, dai, cerca. Cerca Arco. Su, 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 su. Dov'è? Cerca, cerca. Cerca Arco, cerca. Cerca Arco, cerca. Cerca Arco, cerca. Cerca Arco, cerca. Cerca Arco. Cerca Arco. Cerca. Grazie a tutti. Bravo, cerca, cerca. Dai, dai. Dai Anko, dai. Cerca. Cerca Anko, cerca. Bravo, dai, dai. Grazie. Dai Anko, dai. Bravo, Arco. Bravo. Cerca Arco, cerca. Su, su, su. Su Arco, su, su. Cerca Arco, cerca. Cerca, su. Su Arco, su. Bravo, cerca Arco. Dai, dai. Dai Arco, dai. Su Arco, su. Su Arco, su. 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 Dai, dai Arco, dai. Grazie. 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 dai dai dov'è arco dov'è bravo arco bravo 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 arco dov'è dov'è su arco su bravo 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 arco su